Sì, sì, sì Povero patato Sì Sì Aspetta, aspetta, scusa, ti vuoi girare un attimo? Sì Fussolona Però questi sardi non filamentano No, sono bravi, sono veramente bravi Sì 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 Dai ragazzi Dai Sì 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.